Me ne sarete già accorti da qualcun altro Stamattina passeggiavo per Roma Mi sentivo tutto induruto E ho incontrato... Chi? Chi hai incontrato? Peppa Garibaldi Ma ha incontrasti? È Peppa Garibaldi Che mi tocca far... Prima di scendere giù in Calabria Mi tocca passare a salutarlo Perché sto vecchio ormai non si può muovere più Che è anziano Guarda che capelli bianchi Io, eh Però poi a un certo punto stavamo qua Prendo un caffè Chi è spuntato? Chi è spuntato? Paoletto! E che fai non vieni a trovare? Stanno a prendere un caffè qua Giuseppe dalla Calabria Eh Freddo e Romanacci Freddo e Romanacci Sapete chi paga? Io No, paga lui Paga Alex Ah, c'è pure Alex C'è anche Alex Alex sempre con noi Alex, dopo ti chiamo Ma ci siamo dimenticati della bellissima Monia La Ferrera Che ha anche due bambine stratosferiche Ogni tanto mi chiamo anche lei Dico a Peppa Garibaldi Non prendere in giro noi boomers Ai capelli bianchi Un bacio ciao Ciao! Allo Ciao!